Che è davvero unto, è proprio unto, è unto Perché ci mangio a volte in camera Ok Ma lunedì è il 31, vabbè è martedì allora, martedì, martedì Sì scusate, scusate Ovviamente non c'è live a Capodanno perché sono fuori casa, sono fuori casa Ok Ok Facciamo un'altra prova dai No viene troppo un casino, no secondo me ci sta, non male però Boh tanto l'audio ce l'ha che va bene quindi Sicuramente capirà che, ma cosa Sono chiuso in camera, mi buco, ma cosa stai, non so vedo le cose suicide in chat Allora, ripeto Se si rivela... devo un po' abbassare il volume in cuffia Se si rivelasse impossibile Questa roba qui Di gargoyle nella chiesa, proviamo un altro metodo Ok Dobbiamo prima dire se è possibile effettivamente E per farlo dobbiamo per forza Gebetarli qua perché sennò c'è la melma lì che mi fotte Perca troia Non me lo ricordavo i cani Ma vuoi mettere a giocare a... Con cicerinella Che teneva, che teneva Perché non sta arrivando nessuno Oh mio Dio, guardali, guardali La famiglia felice, guardala Ragazzi, please Va bene Lulvu Che casino, minchia, si inca... No Uuuuh Ustica Ustica noises Twistaffed this man make satanic things Va bene Cazzo Ok, dobbiamo aspettare che scendano tutti Perché se mi blocco lì nelle scale io sono morto Ok, adesso potrei... Dovrei... Minchia, sono morto Minchia, sì Dovrei... Dovrei poter andare adesso Dovrei poter andare Solo che non ho più vita Devo bere Devo bere ancora Due volte io volevo bere Ma ok Ustica Ustica noises Pepega Ok Ragazzi, stiamo andando dai gargol con sette fiasche Incredibile Pure il cane non ci ha morso il culo Ok, siamo messi bene Non siamo neanche tossici Ho sbagliato E chi è lui? Chi sei? L'ulvo Eh, ho capito Ecco Sì, ma puoi non shottarmi? Siete effettivamente due? Fammi un po' vedere What the fuck E' impossibile Cioè, è impossibile È impossibile No, ho sbagliato È impossibile ragazzi Pensavo che il secondo fosse Allora anche nel gioco I due gargoyle sono identici Pensavo fossero due gargoyle Leggermente diversi Va bene Piano di riserva Piano di riserva Ok, tranquilli Tranquilli ragazzi Ho già pensato a tutto Piano di riserva Sì, che sapete come si chiama? Perché Dobbiamo suonare a tutti i costi Quella campana, no? Perché se non suono quella campana Non posso andare da A Danor Londo Quindi Piano di No, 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 no Non lo so se posso cambiarli Mantenendo questa run Questo non lo so Ma Ho un'altra idea Perché io voglio fare la run Senza Ri-randomizzare le cose Quindi Aspettate Allora Eh, fate Allora, aspettate un attimo Ok, devo mettere Ok Prima che mi diciate le cose No, non ho messo un arco State zitti Non ho messo ad Allora, voglio intanto fare un giro qua Intanto Perché lì sotto c'è pieno di oggetti No, vai, però in verità quello che sto facendo è inutile Niente, ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Allora, dobbiamo usare un Merda Porco No, dai No, dai No, dai Dai, lasciami Corri ragazzi Ti prego Corri Corri Minchia In quanti Guardali Guardali Minchia Civico Intero Sub Ma questo Add Non è vero Se hai parlato di un add Non l'ho Non l'ho fatto partire io E posso anche provarvelo Quindi Non vi Conviene Ok Allora L'unica nostra chance È usare questo glitch È l'unica nostra chance L'unica Morti 20 Vabbè, lo aggiorno dopo Allora Mi serve un'arma Vabbè, no I backstab li posso fare Vabbè Mi tengo un'arma abbastanza piccola Allora L'unica nostra chance È usare il glitch del ponte L'unica chance Ma proprio l'unica Se no Dobbiamo fare il Ri Il La La rirandomizzazione Ok Fatemi un secondo vedere Come mi devo organizzare qua Ok Allora Dobbiamo fare le cose Molto molto bene Dobbiamo Prima di tutto Uccidere questi grossi Ovvero Lui e il fungo Ok Prima di tutto Lui e il fungo Bridge Hyperbra E Lasciare in vita Quello lì piccolino Ok Quindi Lui e il fungo Dobbiamo Ammazzarli subito Minchia No vabbè Però no In verità Non lo devo ammazzare Per forza il fungo Tanto è lento Basta che mi seguo io Il suo amico Vieni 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 Il fungo Non potrò mai ucciderlo È troppo forte Ora Dobbiamo andare qua Mi sono dimenticato Di mettere Un cazzo di scudo Com'è che si fanno i perry Come cazzo si fanno i perry No Come cazzo si fanno i perry Come Con che ta Esatto Esatto Oh no è arrivato Niente Dobbiamo ammazzare il fungo Per forza Dobbiamo Dobbiamo ammazzare il fungo Ma Fa sul serio il glitch Sì Ma dobbiamo ammazzare Minchia che sfiga Che ci sia un fungo lì Preferivo manus Hai messo uno scudo di assalto Perché ci sono i scudi di assalto Scudo del ragno Ok Ok Non Non sa fare i perry Ma non Non ho mai fatto un perry Non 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 ho mai fatto Non ho mai fatto un perry So solo che serve per fare il glitch Ah dobbiamo uccidere il fungo Ragazzi Cioè poco da fare Poco da fare Vuole provare il glitch Ma non riesce neanche a pariare Ok Ma il tempo è dalla nostra parte Abbiamo ancora un'ora Quindi uccidiamo lui E poi via Vabbè È andata così Doppio perry È lui che mi spaventa Non lo ammazzeremo mai Già vabbè Oddio in verità Pizziamo Vabbè no dai Si può fare Si può fare Eh Omegalul Pensavo che non mi prendesse Non mi ha mai preso Finisce sta schifezza Che dà fastidio con sto suono Sembra una sprite Che si sgasa Vieni qui Vieni qui te Che devo uccidere Non guai Levati Levati Sono fesso Ok E uno È un fungo quello È È papafungo Ok Ok vieni qui Ora dobbiamo ammazzare lui Niente a 172 Va bene ok Con un goccino di pazienza Possiamo farlo Sono anche elettrico Questo aggiunge Qualche danno Magari I funghi sono Debole L'elemento E l'ha Stunnato Via Porca troia Che botta Incredibile Via Uh Stica Ah My shoulder Gatchbus Che fastidio Sto E' veramente il tizio scarso Contro Meno male che non c'è il fuoco amico Ma non stai per caricare i colpi L'ho scoperto adesso Io è due ore che tengo schiacciato R2 Supafungo Sì Ok Quasi morto Abbiamo ancora Tre fiasche Va benissimo Benissimo ragazzi Siamo Mest Ok Abbiamo ancora Va bene Benissimo Minchè in culo la merda Niente abbiamo Finito Niente Sono morto E' crash Crash Crashato Control Alt Cance Che serata Particolare Va tutto bene Ultimamente Nelle live Niente Stasera La merda Proprio Questa sera La merda Proprio Non sta funzionando Niente Questa sera Niente Cursant Live Minchè ma se mia mente Ma è Cursant Sono Che palle Mia colpa No stai tranquillo Eh mia colpa Nell'ultima partita Tua sorella è stata stuprata Caro Miyazaki Quindi Che cosa vuoi dire a proposito Dai Non puoi prima fare il borgo Non serve Non serve a niente Fare il borgo Woodface Non serve a niente Fare il borgo Allora Togliamoci sto peso Di merda Che mi Incasina solo la vita Spawn ha morto Si E' probabilmente Un aborto Sono nato morto Twitch staff It is a joke Abort Is Depraval Practice I'm in Ok Vieni vieni Va bene bravo E uno Spawn kill Si Ma quanti danni fanno E' incredibile Ah ma Non ho armatura io Giusto Oh no Ho già 5 Ho già 4 fiasche Io ero convinto Di averne 10 No è impossibile Fare il glitch Così Impossibile Fare il glitch Così C'è troppa gente Qui dentro C'è troppa gente In sto posto Troppa C'è troppa gente Ho 3 fiasche Già Sono in troppi No Oh Se Ragazzi E' colpa del fungo Se non ci fosse il fungo Saremo già da Sen E quindi poi Ad Anor Lord Un culo Basta Basta E' così forte Sto cazzone qui Si Dai Levati Mi capiango Abort Is baby Not born Not To his stupid life Si lo so Just a game Game of bridge Tira sti pugni E basta Minchia quanto va avanti Faffrato Ci credo che No ragazzi Basta Basta Non facciamo il glitch E' impossibile uccidere il fungo Non so cosa fare Non facciamo il glitch Ci mettiamo due ore a uccidere il fungo Non so cosa fare io Sinceramente Non riesco a uccidere il fungo Non ci riesco Ignora il fungo Non posso Non posso ignorarlo Perché una volta che arriva sul ponte Non posso più fare il glitch E ci metto un po' a fare il glitch Perché non l'ho mai fatto Metto armatura Però se metto l'armatura Non posso schifare Ok vediamo se mi riesce a fare danno adesso Vediamo Vedete mi fanno danno identico a prima Se non di più Identico a prima se non di più Guarda che bello che sono però Va che stile Sì se siete tutti qui Ecco Grazie gioco Basta L'armatura non serve a niente L'armatura non serve a niente L'armatura non serve a niente Non serve a niente l'armatura In sto cazzo di gioco di merda Chi è che ha inventato sto gioco Migliazaki Minchia Madonna se lo voglio uccidere Migliazaki Prova a usare la spada più potente che hai Dai non ho spade Non ho niente Sì la spada del drago Ma non serve a niente C'è contro sti qui Ci provo dai Però devo poter schivare Devo togliere tutto Mettiti il sacchetto Va che sei un guardabile Basta Tanto non sarò mai fast Sono solo pixel No Sono incazzature Posso shottarlo Almeno con Non posso neanche Shottare sto figlio di puttana No Minchia sto schifo Non ce la farò mai Non potrò mai Ucciderlo Con la spada del drago Del culo Simone taci E uno Bring it Fungo Bring it Non frega niente Se la rompo Frega niente Ho bisogno di fare Sto cazzo di glitch Ma fai il backstab Ma non credo Si possa fare al fungo Ah Niente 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 Heatbox fatte Dalla Kellogg's Hanno fatto questa partnership La from La Kellogg's Vabbè voi fateci Le Heatbox Noi facciamo Noi mettiamo le puttane Noi mettiamo la mamma Di Miyazaki Che la da a tutti Tanto Quindi voi ci mettete La programmazione Noi mettiamo il sesso Noi mettiamo le puttane Tranquilli Non serve a niente Non si può Non si può Ivan Stasera insulta Miyazaki Minchia mi mancava Il backstab Minchia Adesso vediamo se si può fare Sto figlio di puttana Di backstab Della merda Non si può Non si può Non si può Porca puttana Troia Impestata Della merda Dello Duano Porco Ok Ok Cambiamo tattica Cambiamo tattica Uccidiamo Sì Sto figlio di troia E poi cerchiamo di buttare giù Dal ponte Il fungo Potrebbe avere senso Lui dovrebbe essere morto Ok Ti prego Non mi segui Ma mi Sì Vabbè Va bene Va bene La mamma di Miyazaki Dove lavora la mamma di Miyazaki In tangenziale Bravi Bravi tutti Ete fungo Sei fortissimo Fra Com'è che No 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 Stai fermo Dai E' troppo fa E' troppo facile Rirandomizzare tutto E' troppo facile E' troppo facile Sputo un po' il mo Guardalo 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 Il figlio di Miyazaki Che vuole prendere dalla madre Vieni qui Cosa c'è lì sopra Non tu No dai Ti prego Vabbè Intanto Mi ha fatto prendermi Cazzo in culo Dove è Levati Ok Fai ora venire il tuo amico Eh dobbiamo fare così Per forza Sì però corri Sì Very god Corri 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 più veloce del fungo Ok Veloce Allora il glice funziona solo Tra la seconda e la terza colonna Arriva Sì Sì però ti devi Calmati Ok Attaccami Attaccami veloce Vai Perché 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 Cazzo devo farglielo da dietro Non da davanti Ok Devo farglielo da dietro Non da davanti Gachi Hyper Da dietro Se non funziona neanche da dietro Rirandomizziamo tutto È l'unica cosa che possiamo fare Perché è impossibile uccidere Quelle due cose insieme Non possiamo farlo Non possiamo Se no Se andiamo nelle catacombe Cosa serve Niente No Tanto Quindi Quindi no Andiamo a Però vedete che sono Il perry god Non ne ho sbagliato uno Scusate se è poco Aspetta Ora Ora leggo Beh in fondo Dove dovresti rifare la run Hai Hai rotto le regole Della randomizer Sì Ma noi facciamo Tre ore di live A sera al massimo Non di Che cazzo ci faceva lui Il musico Eh va bene Sì dai Poi dai Ti allargo l'ano Così entra meglio Se vuoi Fungosam Fungosam smash Ma sì Ma seriamente Vieni dai No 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 Arriva il fungo Non ci posso credere Come cazzo fa Di essere più veloce Venite via Via No Basta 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 Ok Allora Dove cazzo è Qui No Ok Questo No mi sono veramente Rotto i coglioni Mi sono veramente Rotto i coglioni Ok Sta Facendo Peggio di Boshy Peggio di Boshy Adesso addirittura Il fungo è molto più veloce Di un nemico normale Va bene Non sapevo questa cosa È nuova Per me questa cosa qui Pensavo che La stazza Influisse su quanto Un mob è veloce Quanto pare no Quanto pare no Va bene gioco Va bene gioco Kira Ma che schifo Quella lì Se ne frega Come se qui non accadesse Una tragedia Quizze non cazzo Ho solo rirandomizzato Perché sto gioco È impossibile Così Continua Vai veloce Pezzo di merda Il contatore Quanto sia Cos'è quella roba lì Il contatore Quanto siamo 26 Tipo Immagino 26 Ok È impossibile Farlo in altro modo Giovani Farlo in altro modo È impossibile Usiamo sta La barda di merda E via No 32 Non credo No Siamo a 26 27 Quitto Joe Quitto Joe Ragazzi È impossibile Due Manus Perché devi ammazzare Sto fungo Perché non mi Permette di fare Il backstab All'altro tizio Questi qua Sarebbero anche Fattibili Ok Ora dobbiamo Provare Non c'è niente Perché ora Non c'è niente Qui Ma lì c'è sempre Una cazzo Di umanità Ora si trova Smaug Aia Porca Non me l'aspettavo Meglio due Smaug Che due Di quei cosi Di prima Mica Qua devo Cure Mi sa che ce n'è Cale Comunque Ok c'è Un lanciafiamme La merma Non c'è Ok bene Ok Almeno ora si può Salire Il nemico Ah quando lo uccido Poi non spawna più Grazie Mauro Ok Una cosa nuova Questa Per me Ok Chi c'è oggi Io Allora Basta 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 Questo è il karma Che mi punisce Perché ho fatto La Rirandomizzazione Vero Questo è il karma Che punisce Gasaldai Vabbè Dovrebbe essere Più fattibile Contro di loro No Giusto Dovrebbe essere Più fattibile Cappo Dai Possiamo farcela Possiamo farcela Con loro Dovrebbe essere Più Più Fattibile Minchia Sì Quello lì sta laggando Questo mi prende Sempre comunque Lo stesso Pog È lo stesso Però non dovrebbe Sputare Ma perché siete Già qua voi tutti Che cazzo ci fate Già qua tutti Come cazzo Faccio Faccio Madonna Madonna 28 Ricordatevelo 28 Provi a fottere Dark source Dark source Fotte te Ci ho fatto caso Ci ho fatto caso Rirandomizziamo In teoria Non vorrei Allora Se lì non ci fosse Stato il fungo Di merda Avrei fatto Mille volte Il glitch Finché non mi veniva Ma non si può Neanche fare il glitch Perché c'era il fungo Ora riprovo Come cazzo È possibile Che sappiano Già che sto arrivando Non capisco questo Gli avverte L'umanità Lì gigante Bloccato da una zanzara Sì perché le hitbox Sono quello che sono Questo non mi ha fatto danno Adesso E crash Ragazzi Questa sera Seriamente Peggiore live Degli ultimi mesi Io vi chiedo scusa Vi chiedo scusa Ragazzi Perché davvero Seriamente La peggiore live Degli ultimi mesi Vi chiedo Seriamente Scusa Ragazzi Non è colpa mia Cioè Crashano le cose Non vanno Vi chiedo scusa Non sta funzionando Un cazzo Ma noi ci stiamo Divertendo Solo perché soffro Se crash ancora Ri Ri Randomizzo Madonna Ci stiamo divertendo Tantissimo Nel vederti Incazzato Grazie Grazie Lo sono molto Tra l'altro Ok Nessuno mi dovrebbe Aver visto Niente Tutti sanno Che sto arrivando All'improvviso Allora Fatemi affrontare Quei due coglioni Che dovrebbero essere La versione scrausa Gioca un po' E lo chi No eh No eh Minchia se ca Oh mio dio No è impossi Io Non è quello Debole Frega un cazzo Adesso Ri Randomizzo Fino a che lì Non mi escono Solamente Dele larve Di merda Che escono Dal culo Della piaggina Di Miyazaki Della madre Impazzi No ragazzi Sto in po' No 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 Prendi la mia Gioge Eh Lo lo Eh Sì Ok un attimo Prima non mi hanno colpito Perché ora si Perché ora Perché ora La zanzara Stata Perché c'è un tizio Perché c'è Minchia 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 Si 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 scopami Si guarda Si lecca Uh si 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 Sam smash Minchia basta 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 Adesso Faccio il glitch Basta Adesso Facciamo il glitch Tu Tu quanto sei forte Ho bisogno di sapere Oh va bene Fai schifo Allora No ho sbagliato È meglio portarmi lui Che non so Ah no questo qua Li fai Attacchi corpo a corpo Li fai bro Non fa niente Che schifo Eh va bene Facciamo sto cazzo di glitch Adesso E via E basta Io che sono Master speedrunner Ci metterò un secondo A fare il glitch Fammi passare Grazie Ti prego Grazie Ok Ah No Uh No no Minchia l'ho ucciso Va bene Vuol dire che provo a fare il boss Ok Va bene Master speed Super speedrunner Super speedrunner Boss con due Con due fiasche insomma Le C'avessi le gemme prismatiche Esatto Quegli affari Li ammazzerei In un secondo Vieni più in qua Però Che non mi fai passare Poi Allora Devi correre Devi correre Ragazzo mio Corri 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 che sei lì Corri che Oh Ok con due fiasche Con due Con due fiasche Basta non farsi mai colpire Just Just for Edv Ora Ora Ma Oh no Ma anche lui Ma anche lui fa Minchia ma non è la versione gramma No no Non posso affrontare Due Che sciottano Dalla Dalla Randomizza di Di nuovo No Facciamo il glitch Fidatevi di me Facciamo il glitch No Ho sbagliato il bersaglio Pensavo fosse L'altro Tossicità Ma com'è possibile Com'è possibile Come lo Ah Giusto Ragazzi basta Minchia in culo Ok ho quasi ucciso il gigante Velocissimo Bravo Ok cerchiamo di ammazzare sto coso Come Che cazzo di salto a fare Io non pensavo potessero fare ste cose In mo Ecco Buonanotte a chi va Buonanotte a chi va Ok a quanto siamo 35 tipo immagino Siamo a 35 Ok ragazzi Allora Ok Ora Respiro piano Senza fare umore Mi addormento di sera Mi risveglio col sole Non dovrei far casino adesso Non è serata per gli ads Ma non è serata per le live in generale Sai Di quel boss Da versione OP Eh sì Ho notato Sì ma il golem Cioè Più che altro è che Non avendo armatura Mi togono un botto Però avendo Lì il livello Dovamo stare Subito lui Ok È crashato Ok ragazzi Al prossimo crash Stop ragazzi Perché questa sera È proprio cursed Proprio cursed Sì Gli uccellini Sento adesso Scommetto che li sto sentendo solo Io perché sto perdendo il senno No Perlomeno ora mi dovrebbe però far ricominciare da lì Cioè Dovrei ricominciare subito lì Non dovrei cominciare da capo Uccelli Eh infatti Uccellini Manca essere infatti Immagino che Li stessi stessi sentendo solo io Immagino Immagino Allora Anello d'oro È imperfetto come la madre di mia Giusto perché per una volta Mi ero già tolto il tipo che Avvelena Giustamente 1k pc By the way Ma è il gioco di merda che non va I canarini del Del maestro Ed è anche tornato in vita ovviamente Ovvio no Sim Legit Basta È crashato Va bene ragazzi Basta Basta La pazienza è un limite La pazienza è un limite Basta Ok ancora una volta Ma è l'ultima Ma è l'ultima Ultima Oh Lemati Cazzo di icone È l'ultima È l'ultima Tranquilli È l'ultima Manca Omega Eh dai Sì Fammi ricominciare ancora una volta da qua Madonna Sì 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 Cosa urla Urlo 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 la frustrazione Della merda Ultima Con chi ce l'ha Con una merda di icone Che non se ne andava Please Ok allora Fa crashare il gioco Se attacco subito Lui Cioè In pratica Se faccio la cosa Che mi aiuta Il gioco si ribelle E crasha Se invece mi Ok Se invece mi metto Un po' di più nei casini Che mi Faccio le cose In maniera un po' più complessa Allora va bene Se ma è un casino Ammazzare solo lui Se senza colpire Quel tizzo Porca troia Difficilissimo Va bene Schiva Minchia Ok Mi sto impegnando Come un pazzo Schiva Mi sto impegnando Ok un colpo Un colpo Un colpo Ok È il momento È il momento Ok finché fa le Pog Finché fa le prese Però L'ho sbagliato Ok devo un attimo Imparare Le tempistiche Però Preferirei un secondo Fare un attimo Di pratica Ok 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 si può fare Preferisco Usare un'arma Un'arma un po' piccola Però Tipo Un else di spagno Non credo neanche Si possono fare I backstab con sta merda Con lo stock Si potranno fare Si Magro che si Ok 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 Perry God Perry God Perry God Allora Minchia Se lo sbaglio adesso Alla fine Allora È qui Eh ho sbagliato Eh ho sbagliato Vabbè con calma Ora Ora è solo Questione di tempo Togli l'arma Che rischi di ucciderlo Per sbaglio Eh no Devo per forza Farlo con l'arma Cioè devo Devo colpirlo Per fare Cioè devo Proprio fare il backstab Completo Non devo fare È crashato Ok però magari Mi fa ricominciare Da qui Vero gioco Hai detto che devi fare Il backstab Esatto Devo fare il backstab Però poi devo Mi sa colpirlo Da dietro In teoria Salva i morti Si esatto In teoria Li salva Quelli che aveva ucciso In teoria Si Al prossimo Davvero Uninstall Non è il pc Ragazzi È la mod Che sta fottendo Col Col gioco Non è nel gioco Nel pc È la mod Dove siamo Abbiamo lo Abbiamo lo stocco In mano Non vedo La roba gialla Quindi in teoria Il tizio gigante È morto Ok C'è Ok Deve fare il backstab O il parry Allora Tanto lui non mi caga Bene No lui non mi caga Quindi facciamo Un secondo così Guardate Dark souls Sen Skip Ora vi Faccio vedere Ho scritto Su Vabbè Lo stocco Shotta Minchia Quante cose Bisogna sapere Lui che arma Sta usando Sta usando Un'armetta Anche lui Si lui è un vero Speedrunner Solo che lui Sta usando La versione vera Dove c'ha gli schifii Personaggio verde Pog Vabbè Non frega niente Di sta roba Ok Ok È un po' prima Della terza colonna Bisogna fare un parry Beh Un pochetto più in basso Magari Ok Così esattamente A metà Tra la seconda E la terza Anche lui è stato colpito Non sta usando Armi Ah è vero Vedete Gli fa il parry Da dietro E il glitch È andato Ok Togliamo l'arma Ok grazie Pensavo che non si potesse Fare il parry Con le mani Pensavo che non si potesse Fare il parry Con le Con le mani Ok Andiamo Vieni Allora È il posto giusto Quindi è uno Due Tre Sì però calmati Calmati Vai Troppo No no Troppo in su No Non farla presa Sto avendo una pazienza Porca troia Para Oh Cioè Schiva Oh Parato Pensavo che Si potesse Parare in questo gioco Invece no Si può solo schivare Non pensavo fosse Bloodborne Pensavo fosse Dark Souls Scusatemi Kira Ma ti rendi conto Di che cazzo Stai facendo Ma seriamente Kira Porca troia C'è quella C'è quel pepega Che sputa veleno Che minchia Un peso incredibile Eh sì Quanto lungo Ok Vabbè sta andando un pochetto meglio Delle altre volte Ora mi sa che fa Attacco lungo Sì Ecco Il pepega Invece No Ok ma Niente Pensavo fosse morto Quanto lungo Kaji Hyper More deaths Kaji please Dai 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 Stai buono Dai Ok E uno Bene Vai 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 Vieni qui tu Vieni qui Vieni qui Dove vai Cazzo Ora che sei Messo bene No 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 Non farla presa Ok Vieni qui Cazzo In culo Eh sto sbagliando I viperry Adesso Cioè Ero il perry god Fino a un secondo fa Levati dalle palle Ok Quanto eravamo in alto Sì Sì Cazzo Non si è briciato Sì Sì forse sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta boys Boys mi sa che ce l'ho fatta Speedrun struts Speedrun struts No Quasi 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 però Quasi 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 Va bene Va bene Il concetto è quello Però il concetto è quello Vediamo se magari Lo forzo un pochetto No ok Va bene comunque Il concetto è quello Si prova finché non si fa Dov'è lui Sì però O vieni giù O stai su Non puoi stare qua nelle scale Che non posso passare Levati dai Ma c'è una barba in mano Su Vieni Sembra una bambola gonfiabile Quella Quella farei Aprezziamo l'impegno Era solamente La telecamera alta E io ero gasatissimo Invece Vieni Vieni Eh siamo Ora No Basta sbagliare tempistiche Diddo Ancora no mi sa No Siamo ancora con la telecamera base La patria si è difficile Sembrava così facile Quando lo faceva un altro No L'ho preso Ok Dai Dai che per F Ok Ok Non solo sono morto Ma crashato pure Oh ragazzi Ultimo tentativo E basta insomma Ultimo tentativo E basta Cioè non sono solo morto Riuscendo a fare il glitch Perché ci avevo fatta Perché la telecamera Mi era entrata dentro Non solo Comunque ho capito Ho capito cosa ho Sbagliato Non devo fare Il glitch da sinistra Ma da Ma da destra È vero L'aveva L'aveva detto anche il tizio Poi Che non Di non farlo mai Da sinistra Perché può accadere Che muori Ho fatto Ok L'hanno patchato No Non l'hanno patchato Va bene È solo che l'ho fatto Da sinistra E non devi farlo Da sinistra Devi farlo sempre Da destra Boshi confirmed Minchia ma è seriamente Boshi Cioè Ultimo Il cantante È Dai Dai Con questa lancia Zulul Vediamo di fare Sto cazzo di glitch E tutto questo Perché i boss Multipli Con sta mod Sono impossibili Allora Veloci Veloci tutti Veloci tutti Non stiamo a perdere tempo E uno Dov'è Il colguolo Lì qui Ok Ok Fagli il backstamp Al tizio giallo Gigante Qui Eh va bene Va bene Comunque gli ho dato Un colpo pesante Faci Faci prima Battere il boss No è comunque Impossibile Sto boss Perché fai gli attacchi A distanza Fossero attacchi Solamente Melee Allora si Ma fai gli attacchi Range No Non sono scarso Per i boss Multipli Fossero i gargoyle Sarebbe bello Sarebbe un sogno Guardate sto qua Quanto deve spammare Sti cazzo di attacchini Piccoli Invece di fare Quello grosso Così perde tempo Bravo Bravo Vieni qui E' quello lì Che mi uccide Intanto Fai il backstab Al golem Eh si Esatto Minchia Se mi ha sfiorato Ma è morto Dove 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 sei morto Cos'è sta farsa Muori Finalmente Vieni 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 Ok Basta Ultima volta Ultima volta Last fucking time I gave you my heart No Quello era Last Christmas No No Non farla presa Che è tipo One shot Intanto sei troppo alto Ora Ora va benissimo Perché non lo fai Mi succede qualcosa Non credo Ho solo la telecamera alta Un culo Ti prego salta Via di lì E ho guagliato tutto io Nella vita Si va Che culo Ok Ci siamo ancora dentro Porca troia Ma dai Sono incastrato Sono incastrato Sono morto Morto Proprio come le cose Che non vivono Ci vediamo Ci vediamo martedì Ragazzi Ci vediamo martedì